Poi, a tante volte, di cantare le canzoni degli altri. È qui con un pugno di canzoni che hanno fatto la sua storia e un po' anche la nostra, gli appassionati musicali. Qui con noi, questa sera, c'è... Mario Venuti! Ciao Mario! ...era di considerare la canzone un patrimonio comune e indipendentemente forse da chi l'ha scritta. Troppo Italia è una mappa geografica di certe canzoni importanti italiane, però vista un po' con un'attitudine tropicalista. Sì, diciamo sì, è un po' una stretta di mano tra due paesi, seppur lontani, seppur diversi, ma che hanno... Scusate, adesso la rifaccia. Scusate, adesso la rifaccia. Non ho più nulla di buono che mi venga in mente per farmi nel mano, tu sei più forte. Non c'è la scezione siciliana, che è quanto più spagnolo. Sardo. Sardo, ma che spagnolo oggi adesso c'è? Buonasera. Sono tornati a un grande giocatore del Palermo, oggi. C'ho paura di vestire te. Necessariamente è anche una canzone, ma è tutto quello che riguarda l'arte. Sì, buonasera, buonasera a tutti. Sì, buonasera a tutti e... Certo, così cultura è la più... Questa è Deja, ed è per voi. Un po' che il marchigiano l'ho lasciato per l'ultimo. Sono andato in giro con addosso soltanto le montande. Grazie mille. grazie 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 grazie